Eccole, eccole! Ifobo. Ettore, fratello mio, sono con te. Io non ti sfuggirò, figlio di Peleo. Il cuore mi ha spinto ad affrontare il tuo assalto. In caso ti tolgo la vita, distruggerò il tuo corpo agli Achei. Ti fai altrettanto. Ettore, tu maledetto, non parlarmi d'accordi, non c'è più scampo per te ormai. Ben presto palla d'Atena t'abbatterà con la mia asta e ripagherai tutti assieme i lutti dei miei compagni che hai ucciso infuriando con l'asta. È fallito! Achille simile a un dio! Non potrei mentre fuggo piantarmi la lancia nel dorso. Però ora schiva la mia lancia di bronzo e la prendessi tutta nel corpo. La guerra sarebbe più leggera per i troiani se tu fossi morto. Deifobo, passi un'altra lancia di bronzo! Deifobo! Ahimè, gli dei mi hanno invitato alla morte. Credevo che Deifobo fosse accanto a me, invece dietro alle mura. Atena mi ha ingannato, la morte funesta ormai gli è vicina, non c'è più scampo. Forse credevi, mentre toglievi l'arma a Patroclo, di farla franca. Non avevi paura di me che ero lontano, sciocco. Di te che gli uccelli faranno scempio, a lui sepoltura daranno gli Achei. Per la vita ti prego, per i tuoi genitori, non lasciare che i cani sbraino davanti alle navi degli Achei. Invece accetta i doni dei miei genitori e riporta indietro il mio corpo affinché mi onorino appena morto. Per quello che hai fatto, non c'è nessuno che a te possa risparmiare i cani. Nemmeno se 10, se 20 volte il riscatto venissero qui a portarmi. Non era destino che ti piegassi. Sta attento piuttosto che non diventi vendetta divina per te.